In quest'ora della sera, da questo punto del mondo, ringraziare desidero il divino per la diversità delle creature che compongono questo singolare universo, per la ragione che non cesserà di sognare un qualche disegno del labirinto, e l'uccello leggero che vola oltre, più in alto, più su, ringraziare desidero per l'amore che ci fa vedere gli altri come li vede la divinità, per il pane e il sale, per il mistero della rosa che prodiga colore e non lo vede, ringraziare desidero per l'arte dell'amicizia, per l'ultima giornata di Socrate, per le parole che in un crepuscolo furono dette da una croce all'altra, per i fiumi segreti e immemorabili che convergono in noi, per il mare che è un deserto risplendente e una cifra di cose che non sappiamo, per il prisma di cristallo e il peso d'ottone, per le strisce della tigre, per l'odore medicinale degli eucaliptus e la speranza, la fiducia, la lavanda, ringraziare desidero per il linguaggio che può simulare la sapienza, per l'oblio che annulla o modifica il passato, per la consuetudine che ci ripete e ci conferma come uno specchio, per il mattino che procura l'illusione di un inizio, per la notte le sue tenebre e la sua astronomia, per il coraggio e la felicità degli altri, per la patria sentita nei gelsomini, per lo splendore del fuoco, che nessun umano può guardare senza uno stupore antico, e per il mare che è il più dolce tra tutti gli dèi, ringraziare desidero perché sono tornate le lucciole, le nuvole disegnano, le albe spargono brillanti nei prati, e per noi, per quando siamo ardenti e leggeri, per quando siamo allegri e grati, io ringraziare desidero per la bellezza delle parole, natura astratta di Dio, per la lettura e la scrittura che ci fanno sfiorare noi stessi e gli altri, per la quiete della casa, per i bambini che sono nostre divinità domestiche, per l'anima perché consola il mio girovagare errante, per il respiro, che è un bene immenso, per il fatto di avere una sorella, io ringraziare desidero per tutti quelli che sono piccoli, liberi e limpidi, per le facce del mondo che sono varie, per la notte, quando si dorme abbracciati, per quando siamo attenti e innamorati, fragili e confusi, cercatori indecisi, ringrazio dunque per i nostri maestri immensi, per i baci d'amore e per l'amore che ci rende impavidi, per i nostri morti che fanno della morte un luogo abitato e per i nostri vivi che rendono la vita uno specchio fatato, per i figli col futuro negli occhi perché su questa terra esiste la musica, per la mano destra e la mano sinistra e il loro intimo accordo, per i gatti, per i cani, esseri fraterni carichi di mistero, per il silenzio che è la lezione più grande, per il sole nostro antenato, ringraziare desidero per Whitman, Presti e Francesco D'Assisi che scrissero già questa poesia, per il fatto che questa poesia è inesauribile e si confonde con la somma delle creature, e non arriverà mai all'ultimo verso e cambia secondo gli uomini, ringraziare desidero per i minuti che precedono il sonno, per il sonno e la morte, quei due tesori occulti, per gli intimi doni che non elenco, per la grazia d'antico amore, per amor che muove il sole d'altri stelle e muove tutto in noi.